hello twinkle così va meglio sandy così sei d'aiuto twinkle stanno crescendo i fiori forse hanno bisogno di acqua oh non sembra che pioverà brava sandy oh no hanno smesso di crescere pensi che abbiano bisogno di altra acqua? allora di cosa hanno bisogno per crescere? sì gli serve anche la luce del sole per crescere un fiore rosso non è carino? questo è giallo proprio come te un fiore blu il blu è il mio colore preferito un adorabile fiore arancione e infine un fiore viola bravissima hai fatto crescere dei bellissimi fiori colorati guardiamoli ancora rosso rosso giallo blu arancione viola è stata proprio una giornata divertente ciao sandy ciao ciao twinkle ciao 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 ciao